Nella Santeria friulana spicca il culto di tre ausiliatori: San Cristoforo, San Sebastiano e San Rocco, raffigurati un po' ovunque, nelle pale d'altare o negli affreschi delle nostre pievi. Il primo, San Cristoforo, è il protettore dei viandanti e dei pellegrini, e la sua venerazione non stupisce in una terra di confine come il Friuli. Lo si trova soprattutto lungo la linea del tagliamento, dipinto ad affresco sulle facciate delle chiese poste in prossimità dei guadi. Prima di affrontare il guado di un fiume o un valico montano, il viaggiatore era solito pregare il santo nerboruto che porta sulle spalle poderose il Gesù bambino. Sebastiano era genericamente venerato come protettore dei martirizzati e dei sofferenti, e trafitto dalle frecce, simbolo dei tormenti che lasciano nel corpo e nell'animo piaghe e cicatrici perenni. Però non perde mai la sua espressione calma, quasi serafica. È come se tutti i dolori e le disgrazie gli scivolassero addosso come acqua piovana. Sebastiano potrebbe essere considerato il santo della resilienza, per usare un termine così in voga oggi. È il protettore degli afflitti che non si piegano e che reagiscono. Ed è normale che i friulani, sui quali la storia si è sempre accanita senza misericordia, lo abbiano inserito tra i loro numi tutelari. Sebastiano, insieme a San Rocco, è anche il protettore contro la peste. Quest'ultimo è sempre raffigurato nell'atto di mostrare il bubone lasciatogli dalla malattia dalla quale era miracolosamente guarito. La presenza di Rocco e Sebastiano è motivata dalle innumerevoli epidemie che flagellarono la patria nel corso dei secoli, soprattutto a cavallo del 400 e del 500. Ma la paura della peste non abbandonò il Friuli, come il resto d'Europa, fino al calare del XIX secolo. Gli antichi friulani quindi pregavano Cristoforo per i motivi che abbiamo detto, e forse perché ammiravano la sua forza e la sua generosità. Erano devoti a Sebastiano e a Rocco perché si sentivano coraggiosi, tenaci e resilienti come loro. L'indole di un popolo, in questo caso, si specchia nei suoi santi.